Vai Davide! Vai Davide! Vai tu o Davide? Scusa... Tempo... Vai! Davide! compra! vai Davide... vai Davide! vai Davide... vai Davide! vai Davide... e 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 bravo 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 dai tutto davide bravo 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 e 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 dai tutto dai tutto vai davide e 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